Boccaglio, mascherina di rimpianto, filtra la saliva, mordacchia di immaginazione, sgualcisce la lingua, museruola di apprensione, stringe le labbra, ovatta di silenzio, si conficca in gola. La parola strozzata, scalmana, confusa, sgrammaticata, dalla sua fatica di essere penata, rotola ghiacciando il sussulto d'aria, boccaglio di pensiero rifiata, quando la vita incide la ruga d'amore nella respirazione dalla tua bocca alla mia bocca.